bianco e azzurro la mia piccola barca la mia cara piccola barca bianca filettata di azzurro lungo l'orlo scivolava pianamente sul mare calmo addormentato azzurro di un azzurro trasparente liquido ove la luce scendeva sino alle rocce del fondo le ville le belle ville bianche guardavano dalle loro finestre aperte il mediterraneo che accarezzava i muri dei loro giardini dei loro bei giardini pieni di palme di aloe di sempreverdi e di piante sempre in fiore dissi al mio marinaio che remava pian piano di fermarsi dinanzi all'abitazione del mio amico paul e chiamai a pieni polmoni paul paul apparve sul balcone spaventato come uno che si svegli di soprassalto il grande sole del tocco lo abbagliava fece solecchio con le mani gli gridai volete fare un giro a largo rispose vengo subito cinque minuti dopo prendeva posto nella mia barchetta disse al marinaio di andare verso l'alto mare paul aveva recato con sé il giornale non ancora letto e disteso in fondo all'imbarcazione si diede a scorrerlo io avevo lo sguardo rivolto alla terra via via che andavamo allontanandoci dalla riva tutta la città marinara appariva allo sguardo la bella città bianca adagiata a semicerchio ai margini dei flutti azzurri al di sopra si innalzava la prima montagna il primo pianoro con un grande bosco di abeti sparso pure di ville di ville candide simili a grosse uova di giganteschi uccelli andavano diradando verso l'alto e sulla vetta e se ne scorgeva una molto più grande di forma quadrata forse un albergo e così bianca che pareva essere stata imbiancata quella stessa mattina il marinaio remava con non curanza da tranquillo meridionale e poiché il sole che dardeggiava perpendicolo nel cielo azzurro mi stancava gli occhi mi diede a guardare l'acqua turchina profonda di cui i remi turbavano la placida quiete poi dissi nevica sempre a parigi c'è gelo tutte le notti aspiravo a quell'aria tiepida a pieni polmoni l'aria immobile addormentata sul mare l'aria azzurra manca gli occhi e vidi dietro la montagna verde laggiù l'immensa montagna bianca che appariva poco prima non la si scorgeva ora cominciava a mostrarsi come una grande muraglia di neve muraglia lucente con una lieve cintura di cime ghiacciate di cime bianche a guzze come pinnacoli o arrotondate come dorsi la lunga spiaggia la dolce spiaggia calda dove crescono le palme e fioriscono gli anemoni disse a paul ecco la neve guardate e gli indicai le alpi la vasta catena candida si stendeva a perdita d'occhio e ingrandiva nel cielo ad ogni colpo di remo pareva così vicina la neve così prossima così spessa così minacciosa che ne sentivo paura e ne provavo freddo poi scoprimmo più giù una striscia nera dritta come tagliasse la montagna in due là dove il sole di fuoco aveva detto alla neve di ghiaccio non andrai oltre paul il quale teneva sempre tra le mani il giornale annunciò le notizie del piemonte sono terribili le valanghe hanno distrutto 18 villaggi state a sentire il s le notizie del piemonte sono spaventose la popolazione vive sotto un continuo incubo le valanghe seppelliscono uno dopo l'altro i villaggi nella valle di lucerna i disastri sono altrettanto gravi a locana vi sono sette morti a romborgogno otto a ronco valprato campiglia che la neve è interamente ricoperti si contano 32 cadaveri a perrone a san damiano a musternale a demonte a massello a chiambrano i morti sono pure numerosi il villaggio di balzeglia è scomparso sotto la valanga a memoria d'uomo non si ricorda di aver mai visto una calamità simile particolari orribili si pervengono da ogni parte eccone uno tra mille un brav'uomo di gros cavallo viveva con la moglie e due figliuoli la donna era da tempo ammalata domenica giorno del disastro il marito stava prestando insieme alla figlia alcune cure all'inferma mentre il figlio si trovava presso un vicino un'enorme valanga si precipita d'un tratto sul casolare schiazzandolo una grossa trave sfracella l'uomo la donna miracolosamente risparmiata dalla stessa trave rimane però con una mano sotto di essa con l'altra rimasta libera poteva toccare sua figlia oppressa egualmente dal peso della stessa trave la povera piccola ha gridato aiuto per tre ore diceva mamma dammi un cuscino per la mia testa che mi fa tanto male la sola madre è sopravvissuta guardavamo ora la montagna l'enorme massiccio che ingrandiva sempre più mentre l'altra la montagna verde non sembrava più che una nana ai suoi piedi la città era scomparsa nella lontananza nient'altro che il mare azzurro intorno a noi sotto di noi dinanzi a noi e le alpi bianche dietro di noi le alpi giganti con il loro pesante mantello di neve sopra il cielo terzo un azzurro tenue vibrante di luce che giornata incantevole Paul riprese deve essere orribile la morte sotto quella pesante schiuma di ghiaccio dolciamente portato dall'acqua cullato dal movimento dei remi lontano dalla terra di cui non vedevo ormai se non la cresta bianca pensavo a quella povere e piccola umanità a quel pulviscolo di vita così minuta e tormentata che brulicava su quel granellino di sabbia perduto nella polvere dei mondi a quel misero grezze di uomini decimato dalle malattie schiazzato dalle valanghe scosso dai terremoti a quei poveri piccoli esseri invisibili a un chilometro di distanza e così folli, così vanitosi così litigiosi che si uccidono l'un l'altro pur avendo solo pochi giorni da vivere paragonavo i moscerini che non vivono se non poche ore alle bestie che vivono una stagione agli uomini che vivono qualche anno agli universi che vivono qualche secolo e tutto ciò Paul fece ho una bella storia da raccontarvi a proposito di neve raccontate gli dissi e lui cominciò vi ricordate il grande radier? di Jules Radier? Jules? il bello? ah sì, benissimo vi ricordate com'era orgoglioso della sua testa dei suoi capelli del suo torace della sua forza dei suoi baffi credeva di aver avuto tutto più bello degli altri era uno dei rubacuori uno di quei bei giovanotti che hanno fortuna con le donne senza che ne sappia bene il perché non sono né intelligenti né fini né delicati ma hanno attributi da garzoni macellai sempre eccitati e questo basta l'inverno scorso Parigi era coperta di neve andai a un ballo dato da una mondana ad alto bordo che conoscete voi pure la bella Sylvie Raymond sì, la conosco vi era anche Jules vi era stato condotto da un amico mi accorsi che piaceva assai alla padrona di casa pensai ecco un tale cui la neve non darà preoccupazione questa notte per tornare a casa poi mi diedi a cercare qualche distrazione tra il numero delle belle disponibili non vi riuscii non tutti possono essere un radie e me ne andai solo verso l'una dinanzi alla porta una decina di carrozze attendevano tristemente gli ultimi invitati sembravano aver voglia di chiudere i loro occhi gialli che guardavano i scelciati bianchi poiché abitavo poco lontano vogli rincasare a piedi all'angolo della via assistette a un tratto a una scena singolare una grande ombra nera un uomo un uomo alto si agitava andava veniva calpestando la neve sollevandola ributtandola spargendola dinanzi a sé era un pazzo mi accostai con precauzione era Jules il bello teneva in una mano le sue scarpe di coppale e nell'altra le calze aveva i calzoni rimboccati fin sul ginocchio e correva in tondo come in un maneggio tuffando i piedi nudi in quella spuma di accia cercando i punti ov'era rimasta intatta più profonda e più bianca e si agitava scalciava faceva i movimenti di chi sia intento a lustrare un pavimento rimasi sbalordito esclamai ehi sei ammattito mi sposa senza fermarsi neanche per idea mi sto lavando i piedi figurati che ho conquistato la bella Sylvie una bella fortuna e credo che la resa avverrà questa notte stessa bisogna battere il ferro sinché è caldo non lo avevo previsto altrimenti avrei fatto un bagno Paul concluse vedete che la neve è utile a qualche cosa il mio marinaio stanco aveva smesso di remare eravamo adesso immobili sull'acqua calma a un tratto dissi ritorniamo e lui riprese i remi mentre ci avvicinavamo alla terra l'alta montagna candida si abbassava si inabissava dietro quel verde riapparve la città simile a una spuma una spuma bianca una spuma bianca ai margini dell'acqua azzurra tra gli alberi si riaffazzarono le ville non si vedeva più ora che una striscia di neve sopra quella gibbosità delle alte cime si allungava a destra verso Nizza poi una sola cima sovrastò le altre una grande cima che piano piano scomparve anch'essa inghiottita dalla costa più vicina quindi non si vide più nulla tranne la riva la città bianca e il mare azzurro su cui scivolava la mia barca la mia piccola cara barca al lieve rumore dei remi ok Grazie.